Non siete cresciuti per queste sciocchezze? No. Bene, bene, no! Prendi questa! In virtù dei poteri conferitimi dal Führer, ordino quanto segue. Segni distintivi per gli ebrei. Non sapevo che fossi ebreo. E allora che cosa cambia? Beh, cambia tutto. Bisogna andare via. È troppo pericoloso. Joe, sei ebreo? No. Aspettila! So che sei ebreo! Sei ebreo? No! So che sei ebreo! No, non sono ebreo! Meglio il dolore di uno schiaffo che perdere la vita perché se ne ha paura. Ce la faranno. Ecco, eravamo partiti. Ehi, sta attento! Viaggiare, liberi, come non lo eravamo mai stati. Ti porterai in capo al mondo se dovessi. Ma tutti avevano paura, anche se fingevano di non averne. Avevamo dimenticato che fuggivamo da qualcosa. Voglio vederli. Mi mancano. Non possiamo restare insieme. È troppo pericoloso. Bisogna guardare avanti e non voltarsi indietro. Polizia! Aprite! Fermi tutti! Finché c'è speranza, non ci arrendiamo. Se continui a batterti, a tenere la vita stretta in pugno, così te la caverai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti